Manteniamo la schiena in una posizione allungata, mano rigida, cominciando ad attivare un pochettino la muscolatura addominale. E adesso con le spalle, mantenendo le mani appoggiate alle ginocchia, cominciamo a ruotare le spalle in avanti, verso le orecchie e indietro. Lo facciamo dall'altra parte. Molto bene, portiamo le mani e le spalle, avviciniamo i gomiti e apriamo. Accompagnando questo movimento al vostro respiro naturale. E quando scendete con i gomiti lo facciamo dall'altra parte, quindi chiudiamo e scendiamo. Molto bene, andiamo a unire e a prendere con le dita le mani, inspiriamo ruoto verso destra ed espiriamo ruoto verso sinistra. Manteniamo le spalle stabili e cominciamo a sentire la torsione. inspiro verso destra ed espiriamo verso sinistra. E attenzione, inspiriamo verso sinistra ed espiriamo verso destra. Molto bene, ispiriamo, sollevo le braccia ed espiriamo, appoggiamo un braccio a terra. Inspiriamo, respiriamo, lasciamo cadere la testa a terra. Ruotiamo il palmo della mano e la scella verso l'esterno. E respiriamo, lo facciamo cadere fin quando non sentiamo un pochettino di tensione al collo. Inspiriamo, distegniamo le dita, respiriamo, portiamo il mento verso la spalla. Inspiriamo e respiro. Attenzione, ispiriamo, apriamo le dita e respiriamo, chiudiamo le dita. Inspiro e respiro, chiudo. Molto bene, inspiriamo ed espiriamo, portiamo la mano vicino all'altra. Inspiriamo, manteniamo il gluteo opposto a terra ed espiriamo. Rilassiamo lo sguardo, rilassiamo la testa. Bene, lo stesso braccio. Inspiriamo, apro. E respiriamo, chiudo. Inspiriamo, apro. E respiriamo, chiudo. Inspiriamo, apro. Vuoto il petto verso l'alto e respiro, chiudo. Inspiriamo, apro. E respiro, chiudo. Un'altra volta. Inspiriamo, apro. E respiro, chiudo. Dominici, lì, rigiro. Porto le mani e le ginocchia sotto. Le spalle e le anche. Inspiriamo, estendo. Ed espiriamo, arrotondo. Inspiriamo, estendo. Ed espiriamo, arrotondo. Inspiro, estendo. Ed espiriamo, arrotondo. Inspiro, estendo. Ed espiriamo, arrotondo. Inspiro, mantieni la schede neutra. Inspiriamo, cammino avanti. E resto. Per tre. Per due. Per uno. Inspiriamo, camminiamo indietro. Ed espiriamo, incrociamo le gambe. E andiamo di nuovo a sedere. L'altro bacio, si appoggia a terra. Inspiriamo, sollevo. Lascio cadere la testa. Nuovo il palmo e l'ascella verso l'esterno. E respiriamo. Lo lasciamo cadere, le dita sono distese. Inspiro. Ed espiro, porto il naso verso terra. Inspiriamo. Ed espiriamo, porto il naso verso terra. Inspiriamo. Ed espiro, porto il naso verso terra. Attenzione. E espiriamo, apro bene le dita della mano. Ed espiro, le chiudo. E espiro, faccio il pugno. E espiro, faccio il pugno. E espiriamo, apro. E espiro, faccio il pugno. Bene. E espiriamo, sollevo. Ed espiro, portiamo la mano vicino all'altra. E espiriamo. Ed espiriamo, rilassiamo. rilassiamo. Bene, ispiriamo, apro, apro bene il petto ed ispiriamo, chiudo. Ispiriamo, apro, ruoto bene il petto ed ispiro, chiudo. Ancora tre volte, ispiriamo, apro ed ispiro, chiudo. Ispiro, apro ed ispiro, chiudo. Ancora una volta, ispiro, apro ed ispiro, chiudo. Molto bene. Scivoliamo con le mani sotto le spalle, le ginocchia sotto le anche. Ispiriamo, estendo ed ispiriamo a rotondo. Ispiro, estendo ed ispiro a rotondo. Ancora ispiriamo, estendo ed ispiro a rotondo. inspiro e stendo ed espiro a rotondo l'ultima volta inspiriamo e stendo ed espiro mantieni la schiena in neutro ispiriamo e camminiamo con le braccia avanti ed espiriamo il resto per tre cerco di chiudere come se dovesti abbracciare con le braccia con la parte superiore delle braccia un blocchetto per due per uno cammino indietro e inspiriamo ed espiriamo, puntiamo i piedi cade a faccia in giù camminiamo sul posto, lasciamo cadere un tallone e poi l'altro tallone molto bene attenzione, inspiriamo ed espiriamo, appoggiamo i gommi che è a terra lasciamo rilassato il collo inspiriamo, ed espiriamo pieghiamo le ginocchia inspiro, ed espiro lascio cadere un tallone e poi l'altro tallone immaginiamo sempre di avere un blocchetto tra i nostri avambracci resto per tre per due per uno molto bene, attenzione lasciamo cadere un tallone solleviamo la gamba resta e inspiro ed espiriamo portiamo il ginocchio e resto al petto e inspiriamo sollevo ed espiro porto la coscia e resto al petto e inspiro sollevo ed espiro porto la coscia e il petto e inspiro sollevo ed espiro porto la coscia e il petto ancora due e inspiro sollevo attivo bene il gluteo ed espiro porto la coscia e il petto e inspiro sollevo ed espiro porto la coscia il petto, inspiro, sollevo, la gamba distesa ed espiro, riappoggio il piede, camminiamo sul posto, creiamo un pochino di calore, continuo ad abbracciare i gomiti, molto bene, adesso lasciamo cadere il tallone destro, inspiro, sollevo la gamba sinistra, ed espiro, porto la coscia al petto, inspiro, sollevo, ed espiro, porto la coscia al petto, inspiro, sollevo, ed espiro, coscia al petto, ancora due, inspiro, sollevo, ed espiro, la coscia al petto, ancora una volta, inspiro, sollevo, ed espiro, bene, inspiro, distendo, respiro lentamente, il piede si appoggia, appoggio le ginocchia, ispiriamo, camminiamo avanti, respiriamo, appoggiamo la fronte, a terra, porto il braccio sinistro sotto al braccio destro, riempio bene, col respiro, la parte alta della schiena, molto bene, portiamo il braccio sinistro avanti, inspiriamo ed espiriamo, il braccio destro sotto al braccio sinistro, schiaccio bene l'ombilico e la colonna, portiamo il braccio avanti, ispiriamo, ritorniamo su, e respiro, cammino faccia in giù, molto bene, bene, ispiriamo, cammino, salto, piedi tra le mani, ed espiriamo, filetto, uttanasana, dal petto, ispiriamo, solleviamo le braccia, ed espiriamo, mani al centro del petto, bene, ispiriamo, sollevo, ed espiriamo, lascio cadere le braccia a terra, ispiriamo, guardo avanti, ispiro, fai un passo destro dietro, appoggio il ginocchio, ispiriamo, sollevo, ed espiriamo, cammino faccia in giù, ispiriamo, vengo avanti, ed espiriamo, appoggiamo le ginocchia, scendamente, lento, lento, scendo lentamente, ispiriamo, cobra, ed espiriamo, cammino faccia in giù, ispiriamo, sollevo la gamba destra, ispiro, fai un passo destro avanti, appoggio il piede sinistro, ginocchio sinistro, ispiro, sollevo, ed espiriamo, ruoto verso destra, ispiriamo, sollevo, ed espiriamo, chiudo le braccia, apro, ispiro, ed espiriamo, applausone, ispiriamo, apro, ed espiro, applausone, ancora, ispiro, apro, ed espiro, applaudo, ed espiro, ed espiro, applausone, l'ultimo, ispiro, ed espiro, solleviamo, ispiriamo, ed espiro, appoggio le mani a terra, fai un passo sinistro avanti, ispiro, ed espiro, fletto, uttana, ispiriamo, solleviamo dal petto, ed espiriamo, di nuovo, scendo, schiena lunga, uttana, ispiriamo, guardo avanti, ispiro, fai un passo sinistro dietro, appoggio le ginocchia, ispiriamo, solleviamo le braccia, ispiro, cambia, faccia in giù, ispiriamo, vengo avanti, plank, ispiriamo, appoggio le ginocchia, scendo completamente, lentamente, ispiriamo, cobra, attiva i glutei, ispiriamo, cambia, faccia in giù, ispiro, sollevo la gamba sinistra, ispiro, fai un passo sinistro avanti, appoggio il ginocchio destro, ispiriamo, sollevo le braccia, attivo l'addome, ispiro, ruoto verso sinistra, apro le braccia, ispiriamo, ed espiro, chiudo, ispiro, ed espiro, chiudo, ispiro, ed espiro, chiudo, ispiro, ed espiro, chiudo, e sollevo le braccia, ispiriamo, ispiro, appoggio le mani a terra, fai un passo destro, avanti, ispiro, ed espiriamo, uta nasa, ispiriamo dal petto, sollevo, urvas tasa, ed espiriamo di nuovo, scendo, uta nasa, ispiriamo, guardo avanti, ispiro, fai un passo destro, dietro, appoggio il ginocchio, e ispiriamo, sollevo le braccia, ispiriamo, cani e faccia in giù, ispiriamo, vengo avanti, vado in planca, ed espiriamo, cani e faccia in giù, ispiriamo, vengo avanti, in planca, ed espiro, cani e faccia in giù, ispiro, attivo l'addome, attivo il gluteo, vengo avanti, e ispiro, cani e faccia in giù, ancora due, ispiro, vengo avanti, e ispiro, cani e faccia in giù, Inspiriamo, vengo avanti Ed espiro, cani a faccia in giù Sollevo la gamba destra, inspiro Ed espiro, fai un passo destro avanti Appoggio il ginocchio sinistro Inspiriamo, sollegiamo le braccia Ruoto verso destra Inspiriamo, ed espiriamo, chiudo Inspiriamo, chiudo dietro Inspiriamo, apro, chiudo Inspiriamo, tieni l'addome, l'ombelico verso la colonna Chiudo dietro Chiudo avanti E chiudo dietro Apro, chiudo avanti Schiudi bene le scapole, apro Ancora uno, vai E chiudo Inspiriamo, sollevo Ed espiro, appoggio le mani a terra Fai un passo sinistro avanti Respiro, fletto, uttanasana Inspiriamo, sollegiamo le braccia Ed espiriamo, fletto, uttanasana Guardo avanti, inspiro Respiro, fai un passo sinistro dietro Appoggio il ginocchio Inspiriamo, solleviamo le braccia Respiro, camion faccia in giù Inspiriamo, vengo in plank E espiro, camion faccia in giù Inspiro, vengo in plank E espiro, camion faccia in giù Ancora tre, inspiro, plank E espiro, camion faccia in giù Due Camion faccia in giù Uno Camion faccia in giù Sollevo la gamba sinistra Inspiro Ed espiro, fai un passo sinistro avanti Appoggio il ginocchio destro Inspiriamo, solleviamo le braccia Ruoto il braccio verso sinistra Apro le braccia Inspiriamo, apro ed espiro, chiudo Inspiriamo, ruoto, chiudo Inspiriamo, chiudo Inspiriamo, chiudo Chiudo, bene qua Inspiriamo E chiudo Inspiriamo, chiudo Inspiro Chiudo, attivo bene Anche l'interno della coscia sinistra Ancora uno Vai Chiudo Molto bene Inspiriamo, sollevo Ed espiro Appoggio le mani a terra Fai un passo destro avanti Inspiro Ed espiriamo Fletto Ultanasana Inspiriamo, sollevo Ed espiriamo Maia al centro del petto Bene Inspiriamo, sollevo il ginocchio destro Ed espiro Lo faccio scendere giù Inspiro, sollevo Attivo l'addome Ed espiriamo Scendo Inspiro, sollevo Ed espiro, scendo Mantieni i glutei attivi Inspiro, sollevo Ed espiro, scendo Ancora Inspiriamo, sollevo Ed espiriamo, scendo Bene Premi, attivi i glutei sinistro Sollevo Porto il gomito sinistro al ginocchio destro, inspiro e respiro. Inspiriamo, ritorno su e respiro, porto il gomito al ginocchio destro. Inspiriamo, sollevo e respiro, porto il gomito al ginocchio destro. Inspiriamo, sollevo e respiro, gomito al ginocchio destro. Ancora una volta, respiro e respiro, gomito al ginocchio destro. Inspiriamo, sollevo ed espiriamo, questa volta fai un passo destro dietro, mantenendo la dama distesa. Bene, inspiriamo, sollevo ed espiriamo, appoggio il ginocchio verso terra, e espiriamo, distendo ed espiriamo, cane a faccia in giù. Inspiriamo, vengo avanti in plank, e espiro, cane a faccia in giù. Attenzione, vieni avanti in plank, porto il ginocchio all'affetto ed espiro, cane a faccia in giù. Inspiro, ginocchio al petto, ed espiro, cane a faccia in giù. Inspiro, ed espiro, ancora inspiro, ed espiro, ancora inspiro, ed espiro, ed espiro, ed espiro. Molto bene, sollevo la gamba destra, ed espiro, respiro, fai un passo destro, avanti, gamba sinistra distesa. Inspiriamo, solleviamo le braccia, ed espiro, ruotiamo verso destra, attivo il gluteo sinistro, espiro, chiudo. Inspiriamo, chiudo dietro, inspiriamo, chiudo avanti. Espiro, chiudo dietro, inspiriamo, chiudo avanti. Mantieni il tuo gluteo sinistro attivo, chiudo dietro. Inspiriamo, distendo bene la gamba sinistra dietro, e ancora. Chiudo. Molto bene, ancora una volta. Chiudo dietro, bene, e espiriamo, sollevo, ed espiriamo, appoggiamo le mani a terra. Attenzione, sollevo la gamba sinistra verso l'alto, ed espiriamo, porto il ginocchio al petto. E ancora 4, sollevo, al petto. 3, al petto. 2, al petto. 1, al petto. Molto bene, e espiro, ed espiro, lascio cadere il piede sinistro. Inspiriamo, solleviamo le braccia, ed espiriamo, lascio cadere il petto verso le cosci. Inspiriamo, guardo avanti, ed espiro, fai un passo sinistro dietro, gamba sinistra distesa. Inspiriamo, sollevo, ed espiriamo, scendo col ginocchio sinistro. Inspiriamo, distendo, ed espiriamo, cambia faccia in giù. Bene, espiriamo, vengo avanti in plank, e espiriamo, cambia faccia in giù. Vengo avanti con il ginocchio sinistro, plank. E cambia faccia in giù. Destro. Cambia faccia in giù. Sinistro. Cambia faccia in giù. Destro. Cambia faccia in giù. Sinistro. Cambia faccia in giù. Destro. Cambia faccia in giù. Attenzione, sollevo la gamba sinistra. Ed espiriamo, fare un passo sinistro avanti. Destro disteso. Inspiriamo, solleviamo le braccia. Ruoto il petto verso sinistra, apro le braccia. Inspiro. Chiudo. Inspiriamo, apro. Chiudo dietro. Inspiriamo. Chiudo. Chiudo. Tieni l'ombelico bene alla parete addominale. Respiro. Chiudo. Bene. Ombelico bene dentro. Ed espiro. Inspiro. Ed espiro. Apro e inspiro. Chiudo. Inspiriamo. Chiudo. Inspiro. Chiudo. Gluto destro attivo. Attenzione, è l'ultima volta. Chiudo. Benissimo. Inspiriamo e ritorno. Ed espiro, appoggio le mani a terra. Inspiriamo, sollevo la gamba destra. Ed espiro, porto la coscia al petto. Inspiro, sollevo. Ed espiro, porto la coscia al petto. Ed espiro, sollevo. Ed espiro, porto la coscia al petto. Attiva bene le gambe. Attiva bene l'addome. Ed espiro, collo rilassato. Ed espiro, sollevo. Ed espiro. Ancora un po' ragazzi, inspiro e respiro. L'ultima volta, inspiriamo ed espiriamo, lascio cadere la piede a terra. Inspiriamo, solleviamo le braccia ed espiriamo, mani e samastiti. Bene, inspiriamo, solleviamo le braccia ed espiriamo, fletto, ottanatana. Inspiriamo, guarda avanti ed espiro, fai un po' destro dietro, gamba distesa. Inspiriamo, solleviamo ed espiriamo, poggio il ginocchio. Inspiriamo, portiamo le mani al centro del petto ed espiro, porto il ginocchio fuori dal ginocchio sinistro. Inspiriamo ed espiro, inspiro ed espiro. Premi bene con le palmi delle mani per tre, due, uno. Molto bene, inspiriamo, solleviamo ed espiriamo, cani a faccia giù. Inspiriamo, vado in plank ed espiriamo, cani a faccia giù. Attenzione, inspiriamo, vengo avanti col ginocchio destro e stacco il braccio sinistro e respiro, cani a faccia giù. Vieni avanti col ginocchio sinistro, stacco il braccio destro, cani a faccia giù. Inspiriamo, avanti col ginocchio destro, stacco il braccio sinistro, cani a faccia giù. avanti stacco il braccio destro cani a faccia in giù vai cani a faccia in giù vieni avanti stacco il braccio destro cani a faccia in giù forza ancora due cani a faccia in giù vai l'uno cani a faccia in giù sollego la gamba destra e respiro ed espiriamo fai un passo destro tra le mani e inspiriamo solleviamo le braccia ruoto il tetto verso destra bene inspiro chiudo ed espiro chiudo qua inspiro chiudo ed espiro chiudo qua attenzione inspiro sollego il ginocchio sinistro ed espiro resto ok inspiro ok ritorno in affondo apro si inspiro chiudo apro al centro vai su inspiro ed espiro vai inspiro vai inspiro chiudo apro al centro viene su inspiro ed espiro apro vai inspiro chiudo apro scendo scendo uno ed espiro scendo giù appoggio le mani a terra inspiro vuoto il petto verso destra ok per tre per due per uno bene fai un passo sinistro avanti e scendo giù inspiriamo solleviamo le braccia ed espiriamo flesto tan asana inspiriamo arbo tan asana espiro fai un passo sinistro dietro e espiriamo solleviamo le braccia e espiriamo scendo giù e espiriamo sollevo ed espiro scendo giù attivo l'addome e espiriamo muiamo i palmi ed espiro porto il gomito fuori dal ginocchio mantieni bene l'addome attivo ruota bene le spalle verso l'esterno per tre per due mantieni bene forti le due gambe al centro forti all'interno delle cosce per uno molto bene inspiriamo sollevo espiro cambia faccia in giù si inspiriamo vengo avanti in plank espiro cambia faccia in giù bene ragazzi vengo avanti in plank ginocchio sinistro braccio destro cani a faccia in giù avanti ginocchio destro braccio sinistro cani a faccia in giù avanti ginocchio destro cani a faccia in giù lo facciamo bello lento vengo avanti tieni l'addome cani a faccia in giù ancora cani a faccia cani a faccia in giù ancora chiudi bene verso l'interno cani a faccia in giù ancora uno ragazzi inspiro cani a faccia espiro chiudo al centro attenzione inspiro sollevo attivo e respiro resta tieni bene i glutei inspiro tieni l'addome e respiro chiudi dietro apro inspiro e respiro chiudo inspiriamo e respiro bene inspiriamo ritorno su e respiro indietro apro inspiro e respiro chiudo inspiro crea spazio e respiro inspiro sollevo e respiro scendo inspiro creo spazio e respiro apro inspiro chiudo inspiriamo chiudo l'ultima volta inspiriamo e respiro scendo appoggio le mani a terra e respiro e respiro fai un passo destro avanti ed respiro fletto uttanasana inspiriamo solleviamo le braccia ed espiriamo di nuovo scendo uttanasana e respiro guardo avanti respiro fai un passo destro dietro bene inspiriamo sollevo ed espiriamo piego ginocchio inspiriamo porto le mani al centro ed espiriamo porto il gomito fuori dal ginocchio inspiriamo fai un passo destro avanti ed espiriamo resto inspiro sollevo il tetto schiacciameli all'interno delle cosce tieni l'addome ombelito verso l'alto ed espiro inspiriamo ed espiro attenzione inspiriamo fai un passo destro dietro ed espiro appoggio le mani a terra bene inspiriamo porto il piede destro dietro ed espiriamo piego il gomito chattoramba inspiriamo ed espiro camia faccia in giù inspiriamo vengo avanti ed espiro chattoramba inspiriamo sollevo ed espiro camia faccia in giù inspiriamo vengo avanti ed espiro chattoramba inspiriamo sollevo e respiro, camion faccia in giù, bene, inspiriamo, attenzione, respiro, ruoto verso destra, talloni verso destra, side plank, e respiro, inspiriamo, e respiro, mano sinistra a terra, inspiriamo, e respiro, camion faccia in giù, attenzione, vieni avanti col ginocchio destro, vieni, solleva il braccio sinistro, ed respiro, camion faccia in giù, inspiriamo, dall'altra parte, ed respiro, camion faccia in giù, inspiriamo, dall'altra parte, ed respiro, camion faccia in giù, inspiriamo, dall'altra parte, ed respiro, camion faccia in giù, inspiriamo, dall'altra parte, camion faccia in giù, l'ultima volta, inspiro, ed espiro, cane, la faccia in più, bene, sollevo la gamba destra, inspiriamo, ed espiro, attenzione, piego i gomiti, porto il ginocchio al gomito destro, inspiriamo, sollevo, ed espiro, porto il ginocchio al gomito destro, inspiriamo, sollevo, ed espiro, vai, ancora due, vai, uno, vai, l'ultimo, piego i gomiti, sollevo, inspiro, ed espiro, fai un passo destro avanti, bene, inspiriamo, solleviamo, ed espiriamo, ruoto verso destra, bene, espiriamo, ritorno, ed espiriamo, stendo le braccia dietro, ok, chiudo bene qua, e facciamo un pochino di spinta verso l'interno, chiudo, immagino di applaudire, ancora, apro bene il petto, mantieni i glutei attivi, ancora per tre, per due, per uno, molto bene, e inspiro, sollevo su, espiro, porto il ginocchio, il gomito al ginocchio destro, inspiro, al ginocchio destro, inspiro, sollevo, ed al ginocchio, ancora uno, inspiro, ed al ginocchio, molto bene, bene, ispiriamo, sollevo, portiamo le braccia avanti, e ruotiamo le braccia verso sinistra, e il ginocchio sinistro verso destra, tre, per tre, attiva bene i glutei, per uno, attiva bene le braccia, attiva bene l'addome, vai, continuo, bene, bene, inspiriamo ritorno, ed espiriamo, sollevo la gamba sinistra verso l'alto, bene, e inspiriamo, e respiro, porto la coscia e il petto, Inspiriamo, sollevo E respiro, porto la coscia e il petto Inspiro, sollevo E respiro, porto la coscia e il petto Inspiro, sollevo E respiro, porto la coscia e il petto Ancora, inspiriamo, sollevo E respiro, la coscia e il petto Inspiriamo, sollevo E respiro, appoggia le mani a terra Piego il ginocchio destro E adesso vado a sbattere ok, e faccio dei piccoli salti usando entrambe le gambe, vai per 5, 4, 3, 2, 1, molto bene, piede sinistro e destro avanti, e inspiriamo, sollevo, ed espiriamo, fletto, uttanasana, e inspiriamo, guardo avanti, ed espiro, fai un passo sinistro dietro, e inspiriamo, sollevo, ed espiriamo, piego il ginocchio, bene, inspiriamo, ed espiriamo, piego il ginocchio, porto le mani al petto, inspiro, ed espiro, porto il gomito fuori dal ginocchio destro, inspiriamo, fai un passo sinistro avanti, schiaccio bene le cosce, e resto per 3, per 2, per 1, continuo a schiacciare all'interno delle cosce, adesso inspiro, fai un passo sinistro dietro, ed espiro, inspiriamo, sollevo, espiriamo, chatturanga, inspiriamo, plank, espiro, cami a faccia in giù, inspiriamo, plank, chatturanga, inspiriamo, cami a faccia in giù, plank, chatturanga, sollevo, cami a faccia in giù, volete sempre appoggiare le ginocchia, vado in plank, chatturanga, sollevo, cami a faccia in giù, attenzione, inspiriamo, vengo avanti in plank, talloni verso sinistra, side plank, per 3, 2, 1, appoggio le mani a terra, inspiriamo, ed espiriamo, cami a faccia in giù, inspiriamo, sollevo la gamba sinistra, ed espiro, porto il ginocchio verso il petto, inspiriamo, sollevo la gamba sinistra, ed espiriamo, porto il ginocchio verso il petto, inspiriamo, sollevo, ed espiriamo, porto il ginocchio verso il petto, attenzione, l'ultima volta, espiriamo, sollevo, ed espiro di nuovo, cami a faccia in giù, bene, espiriamo, vengo avanti, scusate, ginocchio sinistro avanti, braccio destro disteso, ed espiro, cami a faccia in giù, vengo avanti, ginocchio al petto, braccio sinistro, cami a faccia in giù, vengo avanti, ginocchio, cami a faccia in giù, vengo avanti, cami a faccia in giù, l'ultima volta, cami a faccia in giù, inspiro, sollevo la gamba sinistra, espiro, fai un passo sinistro avanti, bene, espiriamo, sollevo, ed espiriamo, ruoto verso sinistra, bene, espiriamo, sollevo, sollevo il ginocchio destro, ed espiriamo, porto il gomito verso il ginocchio, inspiriamo, sollevo, ed espiro, gomito verso il ginocchio, inspiro, sollevo, attivo il gluteo sinistro, gomito verso il ginocchio, inspiriamo, sollevo, ed espiro, gomito verso il ginocchio, inspiro, stringi bene il gluteo addome ed espiro, gomito al ginocchio, bene, bene, respiriamo, e respiriamo gomito al ginocchio, ok, inspiro, fai un passo destro dietro, distendi le braccia, solleva il tetto, chiudi i parli, chiudo qua, attivo bene i tricipiti, vai, per tre, per due, apro bene il tetto, chiudi bene le scapole, fermo, molto bene, bene, inspiriamo, sollevo, ed espiriamo, solleviamo la gamba destra, ok, inspiriamo, distendo, respiro, porto la coscia al petto, inspiriamo, distendo, respiro, porto la coscia al petto, mantieni bene i forti glutei, inspiriamo, distendo, respiro, e respiro, adesso piego leggermente il ginocchio sinistro, sollevo la gamba destra, e facciamo dei piccoli salvi, vai, uno, due, tre, quattro, cinque, ok, fai un passo destro avanti, sinistro, e inspiro, solleviamo le braccia, e spiro, e spiro, fletto, uttenate, e spiro, guardo avanti, e spiro di fare un passo destro dietro, e spiro, sollevo, ed espiro, apro, e spiro, sollevo, ed espiro, apro, Inspiriamo E respiriamo Molto bene Inspiriamo E respiriamo Vado a chiudere i gomiti dietro Inspiro E respiriamo Vado a chiudere i gomiti dietro Ancora Mantieni con la gamba destra distesa Attivo bene il gluteo destro Molto bene Mantieni qua Inspiro Vado a metà E respiro Scendo Dritto per dritto Inspiro Sollevo Chiudo Espiro Scendo Uno Chiudo Sollevo Scendo Uno Chiudo Sollevo E scendo Vai Chiudo Sollevo Tieni l'ombelico su Uno Su Bene Schiena lunga Ancora l'ultimo Vai Chiudo Vai Giù Ok Solleviamo le braccia Cambiamo faccia in giù Inspiriamo Inspiriamo Vengo in plank Espiriamo Chaturanga Inspiriamo Plank Espiro Side plank Inspiriamo Plank Espiro Chaturanga Inspiro Outro Side plank Outro side plank Inspiriamo Chaturanga Inspiro Cane Faccia in su Espiro Cane Faccia in giù Attenzione Inspiriamo Sollevo la gamba Porto il ginocchio Il gomito sinistro Porto il ginocchio al gomito sinistro Inspiriamo Sollevo la gamba destra Ed espiro il resto Attenzione Fai un cambio di gamba Su Ok Quindi Lo rifacciamo Piego un cambio di gamba Su Fai un cambio di gamba Su Un cambio di gamba Su Ok L'ultimo cambio Vai Sollevo Porto il ginocchio al gomito destro Inspiro Su Ed espiro il ginocchio al gomito sinistro Inspiriamo Cane Faccia in giù Inspiro Sollevo la gamba destra Fai un passo destro Avanti Inspiriamo Sollevo Espiriamo Ruoto verso destra Inspiriamo Ed espiriamo Sollevo qua Inspiriamo Ed espiro il gomito al ginocchio sinistro Inspiriamo Sollevo E espiro le braccia vanno sotto la coscia Inspiriamo Ginocchio e gomito Inspiro Vado sotto Inspiro Gomito e ginocchio Vado sotto Ancora due ragazzi Inspiro Vai Su L'ultimo L'ultimo Sotto Bene Inspiriamo Ed espiriamo Solleviamo la gamba Sinistra Bene Abbiamo subito Abbiamo subito Con dei piccoli salti Tieni bene l'addome Pieda di occhio destro E andiamo su cinque E andiamo su cinque Quattro Tre Due Uno Fai un passo sinistro Sono qua Inspiro Inspiro e respiro Vado verso destra Per tre Per due Apro bene le dita del piede davanti Si attiva i gluti Fai un passo destro dietro Schiaccio bene le cosce Tieni verso l'alto l'ombelico Fai un passo sinistro dietro Vai Molto bene Inspiriamo Sollevo su E espiriamo Caglia faccia in giù Bene Inspiriamo Vengo avanti E espiriamo Chaturanga Inspiriamo Sollevo Espiro Side plank Inspiriamo Chaturanga Inspiriamo Side plank Inspiriamo Chaturanga Caglia faccia in su Caglia faccia in giù Inspiriamo Sollevo la gamba destra E respiro Porto il gomito sinistro Inspiriamo Sollevo la gamba destra E respiro Porto il gomito destra Sollevo la gamba destra Fai il cambio di gambe Sollevo E porto al ginocchio Gomito destro Inspiro Sollevo Gomito sinistro Inspiro Sollevo Fai il cambio di gambe Inspiro Gomito sinistro. Inspiro. Espiro, gomito destro. Inspiro, fai il cambio di gambe. Su. Vai. Gomito destro. Gomito sinistro. L'ultimo. Vai, su. Vai. Gomito sinistro. Gomito destro. Su. Cambio. Leggero. Gomito sinistro. Gomito destro. Sollevo. Fai un passo sinistro avanti. Solleviamo le braccia. Ed espiriamo il ruoto verso sinistra. Inspiriamo al centro. Vieni su. Attiva il gluteo. Ed espiro, porto il ginocchio e il gomito. Inspiriamo, sollevo. Sollevo un po' di più la gamba a rotondo. Chiudo. Inspiriamo, sollevo. Gomito ginocchio. Inspiro. Ed espiro, chiudo. Inspiriamo. Gomito ginocchio. Inspiro. Chiudo. Vai. Ancora due. Chiudo. Gomito ginocchio. Bene. L'ultimo. Vai. Senti bene quel flessore. Senti bene quel gluteo. Senti bene l'addome. Ed espiriamo su. La gamba destra. Ok. Spieghiamo il ginocchio sinistro. Premo forte con le spalle. E andiamo a cinque piccoli salti. Vai su. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. E fai un passo destro e sinistro avanti. Ed espiriamo. File tutta la nasa. Inspiriamo. Sollevo. Ed espiriamo. Mani al centro del petto. Andiamo giù. Vai. Pogliamo i piedi a terra. Andiamo in mezzo ponte ragazzi. Attivo. Attivo i glutei. Ed espiriamo il resto. Porto le mani. Sollevo su. Appoggio. Scendo. Vengo indietro. Sollevo spalle. Per tre. Due. Uno. Scendo lentamente giù. Scendo giù con i glutei. Lo rifacciamo. Mezzo ponte. Su. Porto le mani alle spalle. Le faccio scendere. Alle spalle. Spingo su. Spingo ancora di più con i glutei. Riporto. Mani dietro la nuca. Sollevo le spalle. Porta le cosce. Verso l'addome. Attivo i glutei. Per tre. Due. Uno. E scendo. Lo rifacciamo un'altra volta. Mezzo ponte. Su. Piego. Su. Spingo verso l'alto. Scacco gli talloni. Guai. Ok. Benissimo. Adesso scendo. Solo con le braccia. Mani dietro la nuca. E sollevo le spalle. Stringi i glutei. Allunga il collo. Tre. Due. Uno. E scendo. Bene. Attenzione ragazzi. Distendo le gambe. Distendo le braccia. Ok. Bene. Non ci sto nella camera ma sono qua. Ok. Quindi distendo. Sollevo le braccia. Spingo con le braccia. Con i palmi delle mani premuti verso il muro. E andiamo per tre. Per due. Per uno. Ok. Uno. Vai. Tieni su. Cambio. Tieni su. Cambio. Tieni su. Cambio. Tieni su. Vai. L'ultimo. So che tosto. Vai. L'ultimo. Sì. Ok. Rullo avanti. Ok. E adesso. Siamo qua. Allora. Allora. Tenete una parete. E facciamo un pochettino di esercizi. E ti portiamo il tappetino vicino alla parete. Ok. Quello che faremo. Appoggiamo le mani a terra. Quindi ci teniamo la distanza più o meno. Che sia qua. Del sedere e delle lambe. Ok. Più o meno. Quella del nostro tronco. E del bacino. Quindi qui sarà dove appoggieremo le gambe. Punto il piede. Ok. E vado su. Vado su. Ok. Porto il ginocchio al petto. Stendo. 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 Attenzione. Porte il piede avanti. A terra. Porto il piede avanti a terra. E ritorno su. Porto il piede avanti a terra. E spingo con l'altro piede. Ritorno su. Porto il piede avanti a terra. Spingo col piede alla parete. Ritorno su. Vai. Spingo col piede. Spingo con le stralle. Ritorno su. Ne facciamo ancora cinque. Ritorno su. 4, ritorno su, 3, ritorno su, 2, premo con il piede, premo con le braccia, ritorno su, 1, ritorno su, scendo giù, wow, bene, siamo qua, andiamo con le mani a terra, rilassiamo un pochettino le spalle, quindi portiamo il braccio destro avanti, il braccio sinistro sotto il braccio destro, molto bene, appoggio la mano davanti al viso, cambiamo molto bene, ci mettiamo a sedere, incrociamo i gomiti, andiamo a prendere qua e solleviamo i gomiti, facciamo dei piccoli movimenti con le spalle, facciamo come nelle rotazioni delle spalle indietro e dall'altra parte, sollevo i gomiti e scendo, sollevo i gomiti e scendo, molto bene e dall'altra parte cambio braccio, e facciamo delle rotazioni con le spalle, e adesso sollevo e scendo, molto bene e adesso ci mettiamo con la pancia a terra e andiamo a fare la posizione della spinge, quindi gomiti a terra, premo con i palmi indietro o avanti, ok quello che volete, con gli avambracci tirate verso di voi il pavimento o lo spingete avanti, attivo i glutei e stendo il petto avanti, attivo bene l'addome, mantieni l'obelico rivolto verso la colonna e continuo a respirare, molto bene e respiriamo, scendo giù, portiamo la schiena a terra, le ginocchia al petto, ruotiamo, facciamo oscillare la schiena a terra, molto bene, attenzione andiamo a prendere entrambe le braccia, scusate, entrambe le ginocchia, con un braccio solo, lo portiamo, le portiamo verso destra, togliamo il braccio e rilassiamo la spalla, respiriamo profondamente fino all'ombelico, bene, dall'altra parte, incrociamo sotto, portiamo, scusate, supportiamo le gambe col braccio, togliamo il braccio e facciamo questa bellissima torsione, la spalla qui resta bene appoggiata, molto bene, ritorniamo al centro, insegniamo le gambe e andiamo in shavasana, facciamo sì che il nostro respiro si estenda, possa bagnare tutto il nostro corpo, come l'onda del mare, lasciando che quest'onda riuscire in fondo alle nostre estremità, alle dita delle mani, alle dita dei piedi, fino ai capelli, grazie a tutti potete rimanere in shavasana per quanto volete, quando volete potete rilassare, muovere le dita delle mani, le dita dei piedi, i polsi, i gomiti, le spalle, e lentamente portarvi su un lato e poi sollevarvi, ma potete rimanere anche in shavasana per tutto il tempo che volete. Io vi saluto, ci vediamo domani sera alle 19, e su questa lezione adesso vi manderò una storia su Instagram per parlarvi dei vostri polsi e degli esercizi che volete fare per rinforzare i vostri polsi. Grazie mille, buona serata, un bacione, ciao, ciao! ciao